Don Basilio, cosa vengo qua all'intoppo? Come qua? Servitor, servitor di tutti quanti Che vuol dirta l'ovità Di noi che mai sarà Di franchezza ci vorrà Don Basilio, come state? Come sto? Or che s'aspetta questa barba benedetta La facciamo sì o no? Questa barba la facciamo, la facciamo sì o no? Ora vengo, ora vengo